Bella fronte Una volta c'era un figlio che terminate le scuole, suo padre gli disse Figlio, ora che hai finito i tuoi studi, sei nell'età giusta per metterti a viaggiare. Ti darò un bastimento perché tu cominci a caricare, scaricare, vendere e comprare. Sta attento a quel che fai perché voglio che tu impari presto a guadagnare. Gli diede sette mila scudi per comprare mercanzia e il figlio si mise in viaggio. Viaggiava già da un po' di tempo e non aveva ancora comprato niente quando arrivò ad un porto e vide un cataletto in riva al mare e tutti quelli che passavano ci mettevano un soldo dell'emosina. Domandò, perché tenete qua questo morto? I morti vogliono essere seppelliti. È uno che è morto carico di debiti, gli risposero, e qui si costuma così che se non ha pagato i suoi debiti non lo si seppellisce e finché a questo qui non gli avranno pagato i debiti con le elemosine non lo potremo seppellire. Allora fate la grida che tutti quelli che avanzano qualcosa da lui vengono da me a farsi pagare e portatelo subito a seppellire. Fecero la grida e lui pagò tutti i debiti e restò senza un quattrino. Tornò a casa. Che novità? Gli chiese il padre. Cosa vuol dire che sei tornato così presto? E lui. Sono andato per mare. Ho incontrato i corsari e mi hanno svaligiato di tutto il capitale. Fa niente, figlio. Basta che t'abbiano lasciato la vita. E ne darò ancora. Ma tu non stare ad andare da quelle parti. E gli diede altri sette mila scudi. Sì, messere padre, state sicuro che cambierò strada. E ripartì. In mezzo al mare vede un bastimento turco. Il giovane si disse Qui è meglio fare gli amizi, andare noi a fargli visita e invitarli a fare altrettanto. Salì a bordo dai turchi e chiese Donde venite? Gli risposero Noi altri veniamo dal Levante. E che carico avete? Di niente. Solo di una bella giovane. E a chi la portate questa giovane? A chi vuole comprarla? Noi altri la vendiamo. È la figlia del nostro sultano. E noi l'abbiamo rubata da tanto bella che è. Datemela un po' a vedere. E quando l'ebbe vista chiese Quanto ne volete? Noi altri ne vogliamo Settemila scudi. Così il giovane diede a quei corsari Tutti i soldi che gli aveva dato suo padre E si portò la giovane sul suo bastimento. La fece battezzare e la sposò. E tornò a casa da suo padre. Benvenuto, O mio figliuolo bello. Che mercanzia preziosa avete fatto. Padre mio vi porto un bel gioiello. Lo porto per l'orgoglio che ne avrete. Non mi costa né un porto né un castello. Ma mai più bella donna avete visto. La figlia del sultan che è in Turchia. Io porto per mia prima mercanzia. Ah, pezzo di marivolo. È questo il carico che hai fatto? E il padre li malmenò tutti e due E li cacciò fuori di casa. Quei meschini non sapevano come trovare da mangiare. Come faremo? Si chiedeva lui. Io non ho né arte né parte. Ma lei gli disse. Senti, io so fare delle belle pitture. Io le farò e tu andrai a venderle. Ma ricordati che non devi dire a nessuno che le faccio io. Intanto in Turchia il sultano aveva mandato fuori tanti bastimenti in cerca di sua figlia. E uno di questi bastimenti per combinazione Arrivò nel paese dove i due sposi si trovavano. Scesero a terra molti uomini. E quel giovane, vedendo tanta gente, disse alla sposa Fa molte pitture e oggi le venderemo. Lei le fece e gli disse Tieni, ma a meno di venti scudi luna non starle a vendere. Lui le portò in piazza. Vennero i turchi a dare un'occhiata alle pitture e dissero fra loro Ma queste sono della figlia del sultano. Non c'era che lei che sapeva farne uguali. Si fanno avanti e gli chiedono a quanto le vende. Le vendo care, disse lui. Non le do a meno di venti scudi. Bene, le compriamo. Ma ne vogliamo delle altre. E lui Venite a casa da mia moglie. E lei che le fa? I turchi andarono e videro la figlia del sultano. La presero, la legarono e se la portarono in Turchia. La sposa? Lo sposo restò lì, disperato, senza moglie, senza mestiere e senza un soldo. Andava ogni giorno alla marina a vedere se c'era un bastimento che volesse prenderlo a bordo. Ma non ne trovava mai. Un giorno trova un vecchio su una battellina che pescava. E gli fa Buon vecchio, quanto meglio di me voi state. Perché, caro figliuolo? Disse il vecchio. Buon vecchio, come vorrei venire a pescare con voi. E se vuoi venire con me, sali a bordo. Tu con la canna e io con la battella. Forse ci pescheremo una sardella. E dove ne salì? Fecero un patto. Che avrebbero diviso sempre tutto nella vita. Il male e il bene. E per cominciare il vecchio divise con lui la sua cena. Dopo mangiato si misero a dormire. E intanto tutta un tratto si levò una tempesta. Il vento prese la nave, la portò via sulle onde e finì per sbatterla in Turchia. I turchi, vedendo capitare questa barca, la presero. Fecero schiavi i due pescatori e li portarono davanti al sultano. Il sultano li mandò in giardino. Il vecchio a fare l'ortolano e il giovane a tirar su i fiori. Nel giardino del sultano i due schiavi stavano proprio bene. Avevano fatto amicizia con gli altri giardinieri. Il vecchio fabbricava chitarre, violini, flauti, clarinetti, ottavini. E il giovane suonava tutti gli strumenti e cantava canzoni. La figlia del sultano era chiusa per castigo in una torre alta alta, con le sue damigelle. Al sentir suonare e cantare così bene, pensava al suo sposo lontano. Solo Bella Fronte, perché lei lo chiamava Bella Fronte, sapeva suonare tutti gli strumenti. Ma ad ogni strumento era più dolce la sua voce. Chi è che suona e che canta nel giardino? E guardando attraverso le persiane, perché non le poteva aprire, riconobbe nel giovane che suonava in giardino il suo sposo. Ogni giorno le damigelle andavano dai giardinieri a farsi riempire una gran cesta di fiori. E la figlia del sultano disse loro, mettete quel giovane nella cesta, copritelo di fiori e portatelo qui. Tra damigelle e giardinieri, tanto per ridere, lo fecero entrare nella cesta e le damigelle lo portarono su. Quando fu nella torre, sbucò di tra i fiori e si trovò di fronte a sua moglie. Si abbracciarono, si baciarono, si raccontarono tutto. E subito studiarono il modo di scappare. Fecero caricare un gran bastimento di perle, pietre preziose, verghe d'oro, gioielli. E fecero calare nella stiva prima Bella Fronte, poi la figlia del sultano, poi tutte le damigelle una per una. E il bastimento salpò. Mentre erano già a largo, Bella Fronte si ricordò del vecchio e disse alla sposa, mia cara, forse perderò la vita, ma devo tornare indietro. Non posso tradire la parola data. Ho fatto un patto con quel vecchio, che avremmo diviso sempre il male e il bene. Tornarono indietro e il vecchio era sulla spiaggia ad aspettarli. Lo fecero salire a bordo e ripresero il largo. Buon vecchio, gli disse Bella Fronte, facciamole parti. Di tutte queste ricchezze ne viene metà te e metà a me. E anche di tua moglie, disse il vecchio, ne viene metà te e metà a me. Allora gli disse il giovane, buon vecchio, io ti devo molto. Lascerò a te tutte le ricchezze di questa nave. Ma mia moglie, lasciala tutta per me. E il vecchio, sei un giovane generoso. Sappi che io sono l'anima di quel morto che tu hai fatto seppellire. Se tu hai avuto tutta questa fortuna, è per quella buona azione che hai compiuto. Il bastimento arrivò al paese con gran colpi di cannone. Arriva Bella Fronte con la moglie, il più ricco signore del mondo. Sulla riva c'era suo padre che voleva riabbrazzarlo. Vissero in pace e in carità. E a me mai nessuno ne entedà.